Chiedi cos'erano i Beatles, basta venire qui a Gorizia per scoprire gli anni 60. Gli anni 60 erano un sogno, allora abbiamo cercato di portare quel sogno a disposizione del nostro pubblico goriziano e regionale e fargli trovare quei segreti che nutrivano il sogno degli anni 60 che era la nostra gioventù. Ma anche i giovani d'oggi però stanno apprezzando moltissimo questo sogno e non sanno come poteva essere ballata la musica, come poteva essere ballato questo sogno. 100 lire, 3 canzoni, aspettiamo che ci arrivi qualcuno in più nel locale, nel bar, perché ci faccia ballare un po', con 100 lire ancora in più. Il bello, quei tempi che tutti dicono peccato che non tornano. Si ballava al colore e quella volta c'era il boom economico, adesso c'è una crisi economica. Spetta ai ragazzi e ai giovani trovare il nuovo sogno per superare questo momento. Da un lato è un'iniziativa che vorrebbe stimolare, no? Anche il coraggio dell'utopia. Qual era il miglior sogno di quel tempo? La contaminazione dei generi, i Beatles. Abbiamo 2 piani di mostre preziose e rare, di collezioni dei Beatles, litografie di John Lennon, una storia fotografica anche dell'epopea dei Beatles, che sono riusciti a raccogliere le tradizioni musicali precedenti, le hanno fuse, hanno contaminato, hanno inventato un nuovo linguaggio e hanno inventato il percorso per i successivi esperimenti musicali. Quindi da un sogno nasce parecchio, è fertile i sogni sono i nostri maestri. Questo in realtà non è una mostra per nostalgici, come qualcuno ha detto, ma è una mostra per persone che hanno voglia ancora di sognare e di credere a un mondo migliore, se si può. Gli anni 60 erano anche questo. Una bellissima mostra che ha dimostrato ancora una volta, Assessore, che quando si lavora i risultati si ottengono. Sì, è la dimostrazione che se si vuole, specialmente uniti, si riescono a fare delle belle cose. La mostra, i premi consegnati oggi sono proprio la prova di questo. Un ennesimo spot per Gorizia che vuol diventare finalmente quella città importante come era una volta. Ci stiamo lavorando, stiamo pensando a tutta una serie di eventi, dagli ultimi anche a quelli che seguiranno, proprio per portare di nuovo la gente e tenere i cittadini a Gorizia. E l'amministrazione comunale non fa mancare la sua presenza. E noi siamo sempre presenti, sempre a fianco, e per quello che possiamo aiuteremo sicuramente le iniziative. Una musica particolare per dire che questa mostra e questa iniziativa dei 60 in corso ha dato i suoi frutti. Sì, decisamente, c'è stato grande entusiasmo in città, spero che siamo riusciti a trasmetterlo anche attraverso i commercianti e la rassegna è molto interessante, hanno aderito i commercianti perché c'è stata questa partecipazione emotiva e il tentativo era quello di trasmetterla al pubblico. Abbiamo tempo fino al 13 di gennaio, per cui spero che ci sarà buon flusso. E come Speedy Gonzales non resta che venire qua a visitarla perché il 13 di gennaio cala il sipario. Il clima è ottimo come si sente, per cui non resta che venire appunto. È l'invito giusto, dai. Assolutamente.